Oggi andiamo in Liguria, tra la meraviglia della pasta fatta in casa e il profumo unico del pesto. Dai, venite in cucina con Paolina! Farina tipo 0 e farina integrale, unitele in ciotola prima di rovesciarle sul piano, così l'impasto verrà perfettamente omogeneo. Per questo formato di pasta la tradizione vorrebbe solo farina e acqua, ma oggi è abitudine comune aggiungere anche le uova per ottenere un impasto più elastico e facile da lavorare. Mi raccomando, il panetto va lavorato per un tempo non inferiore a 10 minuti, dobbiamo dare modo alla crusca di assorbire bene i liquidi. Fatelo riposare per almeno 45 minuti, così diventa morbido e stenderete la sfoglia con più facilità. Ormai mi conoscete, io adoro stendere la sfoglia a mano con il mattarello, ma se preferite potete usare la nonna papera. Per lo spessore considerate circa 1,5 mm 2. Fate asciugare la sfoglia circa 10 minuti prima di procedere al taglio. Ora tagliate la sfoglia a striscioline di circa 3-4 mm, questo è lo spessore giusto della trenetta. Il nome deriva da trena, che in dialetto ligure indica la stringa delle scarpe. E sapete perché queste trenette si dicono avvantaggiate? Perché un tempo la farina integrale costava meno e dava il vantaggio di una pasta più nutriente ed economica. È il momento del pesto. Il primo passaggio fondamentale è asciugare il basilico in modo delicato e accurato. L'acqua infatti accelera l'ossidazione delle foglie spezzettate compromettendo il colore. Inoltre diluisce gli aromi e impedisce all'olio di legarsi bene agli altri ingredienti.
E come vuole la tradizione, nella ricetta delle trenette avvantaggiate, fagiolini e patate vanno aggiunti nel condimento. Dopo circa 10 minuti di cottura potete calare le trenette. Regola fondamentale: mai scaldare il pesto sul fuoco, va messo in ciotola e ammorbidito con un po' di acqua di cottura della pasta. Una bella mescolata ed eccole pronte le nostre trenette avvantaggiate. E voi le avete mai preparate con impasto fatto a mano? Vi aspetto nei commenti alla prossima ricetta. Un saluto da Paolina.